Parleremo dell'intercessore, una persona che prega, amen, una persona che pensa per gli altri, una persona che ha un cuore disposto per pregare per gli altri. Questo è un intercessore, questa è una persona che Dio ha chiamato e noi vogliamo cambiare le cose, amen. Perché la nostra Chiesa deve avere questa rivelazione. La nostra Chiesa, come abbiamo proclamato, una nuova stagione viene con tutte le grandi cose che Dio ha fatto. Se noi siamo figli di Dio, noi vivremo tutta questa cosa lì. Questa è la cosa più importante per noi. E un intercessore è una persona che cambia le cose. Così un intercessore, noi abbiamo messo come sottotitolo cambiare il nostro modo di pregare. Se noi abbiamo un modo giusto di pregare, noi vedremo delle grandi cose. Se noi abbiamo un'altra dimensione della preghiera, noi vedremo delle grandi cose. Perché Dio sta cercando delle persone che hanno un cuore alla preghiera. La preghiera è una forza che cambia ogni cosa. Amen. Voi dovete sapere questo. Tante persone non pregano perché non sanno il segreto della preghiera. Ma come noi abbiamo declarato nella nostra Chiesa già da questa domenica, nuova stagione, questo vuol dire che la potenza di Dio è messa a nostra disposizione. Per fare funzionare questa potenza ci vuole la preghiera. E tu che sei qua, tu che ci stai seguendo attraverso l'internet, nella tua casa, noi stiamo dicendo che è arrivato il tempo dove le persone dedicheranno il loro tempo, la loro vita, la loro disponibilità, poco o grande, alla presenza di Dio per cercare che Dio possa manifestare la sua grazia. E così noi vedremo delle persone cambiare. Noi vedremo Siracusa cambiare. Noi vedremo il nostro familiare cambiare. Noi vedremo delle situazioni cambiare. Questa è la cosa più importante. Mi ricordo di una sorella che mi aveva chiesto a me e alla mia moglie di pregare per lei. Per tanto tempo siamo andati da lei. Lei aveva paura di uscire dalla sua casa. Lei aveva paura, non poteva rimanere e non poteva uscire perché vedeva sempre le cose che non funzionavano. Aveva mal di testa, giramento di testa e tante altre cose. E noi per mesi ci siamo avvicinati da lei, abbiamo pregato con lei, abbiamo perseverato nella preghiera, abbiamo aiutato lei nella preghiera. Per tanto tempo l'abbiamo aiutato e così è rimasto tanto tempo anche lei nella preghiera. Finché dopo questa unzione, questa grazia della preghiera ha iniziato a operare nella sua vita, lei ha iniziato a uscire, ha iniziato a vivere la sua vita che Dio le aveva concesso. Perché? Perché ci sono delle persone che sono messe alla disposizione per lei, per la preghiera. E così io voglio che noi anche possiamo imparare la preghiera che Dio ci ha dato attraverso l'intercessione. Intercedere. Tu stai facendo una preghiera in favore di qualcuno. Tu puoi pregare, supplicare Dio, piangere o digiunare non per te, ma per un'altra persona. Come noi Chiesa abbiamo questo compito di pregare per le persone che non conoscono Dio. Lo sai, noi quando noi vediamo i pagani, vediamo la loro vita, si passano davanti a noi, ci sono tante persone davanti a noi. Noi incontriamo tante persone nella strada, nella nostra vita, in quelle che noi facciamo, che andranno a finire in inferno. Che noi lo vogliamo o no, e così senza Cristo non c'è vita. Con Cristo c'è vita, senza Cristo non c'è vita.
Così Dio ha detto che Dio ha totalmente amato il mondo, che ha mandato il suo unico figlio, affinché attraverso Gesù, chiunque crede in Gesù ha la vita. Ma ci sono quelle che dicono avere Gesù, mentre che non camminano con Lui, vuol dire che non hanno Gesù e non potranno avere la vita. Il nostro compito è intercedere, pregare per loro, pregare in favore di loro, dire a Dio: Signore, se tu hai salvato noi, tu puoi salvare loro. Se tu ci hai chiamato a noi, tu puoi chiamare loro. E noi non siamo delle persone egoisti, le persone che pensano soltanto a loro: ah, io sono salvato, almeno non mi interessa più tutte le altre persone. No, ricordiamoci sempre, è un regalo che Dio ha fatto a te, e Dio vuole che attraverso questo regalo gratuito che tu hai ricevuto, che si chiama salvezza, che tu anche possa aiutare le altre persone. E questa è la cosa più importante nella nostra vita, nel quella che noi stiamo facendo. Dobbiamo essere delle persone che Dio ha chiamato affinché la sua grazia possa operare. Vuol dire che un intercessore è una persona che prega per le altre persone, e lui può pregare supplicando Dio, può pregare piangendo davanti a Dio, può pregando senza mangiare. Dice: io questa settimana, questa giorno non mangio, voglio che tu possa intervenire per una persona. Dio opererà. Amen. Perché le preghiere funzionano. Io posso assicurarvi che le preghiere funzionano. E come noi stiamo dichiarando che è nuova stagione, nuove cose che deve iniziare, noi stiamo dichiarando, e Dio ha messo a cuore a me che noi possiamo cambiare il nostro modo di pregare. Cambia il modo che tu prega. Non lo so se tu ti svegli la notte per dire: Signore, salva questa città, salva le mie vicini, salva Siracusa, perché ci sono delle persone che Dio vuole salvare come ha salvato te. Dio vuole visitare, Dio vuole fare delle cose, perché la nostra Chiesa c'è una nuova stagione, vuol dire che le cose cambiano, e le cose cambieranno fra poco. Voi vedrete il risultato quando noi inizieremo adesso a pregare, quando noi inizieremo a recuperare tutto quello che il ladro ci ha rubato. Voi vedrete il risultato della potenza della preghiera, perché se Dio esiste, Lui deve rispondere. Amen. Se tuo Dio esiste, ricordati che tuo Dio risponderà. Se Lui esiste, risponderà. Se non risponde, non esiste. E come noi sappiamo che Lui esiste, risponderà, perché mi ha già rivelato il modo che noi faremo per vivere delle grandi cose. E così noi dobbiamo imparare la preghiera, dobbiamo imparare a supplicare Dio, dobbiamo imparare a andare avanti con Dio, dobbiamo imparare la preghiera forte, la preghiera di supplicazione. E questa preghiera che noi chiamiamo la preghiera che muove le montagne, le preghiere, quando tu entri nella presenza di Dio, tu inizi a gridare: Signore, dove sei? Signore, dove sei? Guarda la mia situazione, guarda il mio futuro, ho bisogno di te, ho bisogno della tua grazia, ho bisogno. E questa preghiera ogni tanto è accompagnata di digiuno, perché tu sei lì, tu stai pensando, tu stai piangendo, tu stai dicendo a Dio: Signore, fa. E io posso assicurarvi che il nostro Dio risponde sempre. Amen. Il tuo Dio risponde, anche se tu non vedi la risposta subito, ma ricordati, quando tu prega, Lui senti, e quella che tu hai pregato è messo davanti a Lui. Nel tempo giusto Lui risponderà e Lui farà che tu possa realizzare quello che tu hai pregato. E questa è la forza che Dio ci dà. Questa è la forza di un intercessore, una persona che prega per gli altri, una persona che dedica la sua vita, come noi abbiamo preso la decisione di andare avanti, di salvare Siracusa e le sue province. Questa sarà, che accade a destra, a sinistra, questa sarà, che Satana viene a disturbarci, noi salveremo Siracusa e le sue province e andremo attraverso il mondo per proclamare il suo nome, perché questa è la volontà di Dio e questa è la decisione che noi abbiamo preso nel nostro cuore. Noi lo porteremo avanti, perché sappiamo che Dio è Dio che risponde. Amen. Lui è Dio di Elia
Quando Elia ha gridato, Dio ha risposto attraverso il fuoco e ha cambiato la situazione. Vuol dire che Dio nella tua vita ha la capacità di cambiare ogni cosa. Se tu credi, tu devi avere la fede, tu devi avere la potenza, e la potenza tu l'hai perché lo Spirito Santo è con te e tu sei figlio di Dio. Dio ti ha messo a parte, tu hai le capacità celesti. Nel suo nome ogni ginocchio si piegherà. È arrivato il tempo che tu devi declarare delle cose, che tu devi proclamare, che tu devi pregare affinché la sua gloria scendi, affinché la sua grazia si manifesti nella tua vita, perché è tempo di vedere delle grandi cose. Amen. Daniele, andiamo a leggere Daniele 9, 3. Io leggerò almeno Daniele 9, 3. La Bibbia dice così: volsi perciò la mia faccia verso Dio, il Signore, per dispormi alla preghiera e alle suppliche con digiuno, con sacco e cenero. Amen. Noi vediamo qua Daniele, l'uomo di Dio. L'uomo che Dio aveva scelto nel tempo difficile, nelle schiavitù. Nel tempo lui almeno nella schiavitù in Babilonia aveva trovato grazia davanti a Dio. Ma nella sua vita ha visto una cosa che non andava. Dio aveva dato una punizione per il suo popolo. Ha visto che questa punizione, la schiavitù, doveva durare 70 anni. Di schiavitù. E quando lui ha iniziato a controllare, ha visto che no, il tempo che Dio aveva fissato andava fuori. Vuol dire che c'era già il tempo che era già passato. E lui ha detto no, Dio aveva dato 70 anni. Vuol dire che dopo 70 anni noi, popolo di Israele, dovevamo già essere liberi. Perché? Così lui ha preso a cuore, ha detto no, io non lascerò questa situazione così. Io sono un figlio di Dio, io so chi è l'Eterno. Così la Bibbia dice che lui si volse perciò la sua faccia verso Dio, il Signore, per disponere alla preghiera e alle suppliche. Vuol dire che lui era lì. La Bibbia racconta che Daniele pregava, aveva stabilito del tempo di preghiera. Non lo so quanti di noi hanno stabilito il loro tempo di preghiera. La vita cristiana è una vita di preghiera. Se tu non preghi, meno preghiera, meno potenza. Più preghiera, più potenza. E questa è la realtà della nostra vita. Se tu prega poco, non avrai la forza per affrontare tante cose. Più tu stai pregando, più le cose cambieranno. Satana cercherà di combatterti, ma se la tua preghiera è forte, tu supererai ogni cosa. Tu supererai ogni ostacolo. E così, da questa domenica, noi vedremo la grazia che accadrà nella nostra chiesa, la grazia che girerà questo luogo, come la potenza di Dio inizierà a scendere in questo luogo, come le persone vivranno la potenza di Dio nella loro vita, nella loro famiglia, dove loro andranno, perché una potenza potente che scenderà cambierà tante vite. E questo che noi vogliamo adesso, accompagnare questa potenza con la preghiera, come Daniele aveva fatto. Tu puoi vedere nella tua vita come Daniele ha visto che c'era una cosa che non andava. C'è una cosa che non va. E attraverso questa cosa lui ha iniziato a pregare. Non è iniziato ad andare a chiedere agli anziani di Israele, ma perché il tempo è passato? Ma perché non stiamo andando a vedere? No, lui ha esaminato il tempo. Quando tu vedi che la stagione che stiamo passando non è una stagione buona, quando tu vedi che le cose dentro la tua chiesa, le cose dentro la tua vita, ci sono le cose che non vanno, ci sono delle cose, delle situazioni che non vanno, è tempo di pregare. Amen. È tempo di andare avanti e dire a Dio, Signore, io voglio che tu possa cambiare, perché Dio ha la capacità. Amen. Amen. Lui ha la capacità, io posso assicurarvi. Ha la capacità e lui lo farà. Amen.
Lui mi ha detto che lui lo farà e lui lo farà. Ha le capacità e Dio, così come Dio, lui riuscirà a fare tutte le cose. E se noi accompagniamo la sua forza con la preghiera, tutti i demoni che Satana ha messo a nostra disposizione, che Satana ha cercato a creare problema, noi troveremo soluzione. E così Daniele, vedendo che le cose non andavano, non ha iniziato a chiedere perché tutto questo, lui ha iniziato a pregare. Se noi vediamo, tante persone si sono smarriti, tante persone hanno fatto delle scelte sbagliate, che andranno a battersi nella testa, nella loro vita, stanno facendo delle scelte che non funzioneranno nel loro futuro, che creerà blocco nella loro vita. Ma se noi non preghiamo, non possiamo arrivare a giungere le persone. La preghiera, cambiamo il nostro modo di cercare Dio, cambia il tuo modo di cercare Dio, diventa un intercessore, una persona che prega, che dedica la sua vita come gli altri hanno fatto, hanno trovato qualche cosa che non andava, hanno detto no, è tempo di cambiare. Daniele ha detto no, è tempo di pregare, ha iniziato a supplicare Dio. Ci sono tante persone che non riescono anche a digiunare, mangiano nella loro vita, ma noi dobbiamo sapere che c'è un tempo per mangiare, c'è un tempo per digiunare. Amen. Amen. Così c'è un tempo per mangiare e c'è un tempo per digiunare. Ogni tanto passiamo nel tempo di digiuno, vuol dire che tu prendi la decisione. Signore, questa settimana dedico per la Chiesa, digiunerò, pregherò per la Chiesa, perché vedo che le persone hanno perso la realtà cristiana. Le persone, vedi i loro interessi, non vedi più gli interessi di Dio. Le persone fanno quello che loro pensano, dimenticano il tempio, la casa di Dio, le riunioni, e così tu ti metti alla disposizione del tuo Dio, perché Dio sta facendo delle grandi cose, sta cercando di recuperare la situazione e ha bisogno della forza della preghiera. Così se noi preghiamo, noi vedremo delle cose cambiare, perché Dio è un Dio che è un Dio potente. Umiliamoci davanti a Dio, cerchiamo la sua faccia, preghiamo, digiuniamo affinché la grazia di Dio possa scendere nella nostra vita. Noi vogliamo vedere delle grandi cose nella nostra vita, e così Dio ha bisogno di un popolo che prega, che guarda com'è le cose sono e guarda che ci sono le cose che non stanno funzionando, cercano Dio, pregano per questa città di Siracusa, perché noi dobbiamo conquistare questa città. E Dio sa questo, il nostro desiderio è di conquistare questa città, il nostro desiderio è di uscire, di parlare, di andare casa a casa, girare la città, mettere le pubblicità affinché la gloria di Dio possa manifestarsi. Le persone sentiranno parlare di questo vero Dio, di un Dio che libera, di un Dio che salva. Ma noi dobbiamo essere questo canale che Dio vuole usare per manifestare questa grazia. Così Dio ti sta dicendo stasera: tu devi avere un cuore di un intercessore, una persona che prega, una persona che supplica il suo Dio. Supplicare vuol dire che andare come Gesù aveva fatto, sacrificare, è un sacrificio lì, perché tu stai perdendo il tuo tempo, tu stai prendendo il tuo respiro, tu stai perdendo il mangiare, tu stai perdendo tante cose, ma ti stai mettendo alla disposizione di Dio affinché Lui possa operare nella tua vita. E se noi abbiamo questa forza, noi tutti riusciremo. Amen. L'unità ci aiuterà a cambiare le realtà. Le persone parleranno di noi, ma la nostra preghiera ci unirà e ci darà forza per il nostro futuro. Ricordati sempre, la potenza c'è, e la preghiera è la potenza della preghiera, è la potenza che ti porterà a realizzare ogni cosa che tu stai cercando. Noi dobbiamo dedicarci, non dobbiamo mai stancarsi, perché il favore di Dio c'è. Come ho detto, Dio è Dio d'Abramo, amen. Dio di Isacco, Dio di Giacobbe, Dio di Mosè. Tutte queste persone hanno avuto l'Eterno con loro. E io non lo so se Dio ci ha abbandonato,
Ma io so una cosa, il loro Dio è il nostro Dio, amen. Il loro Dio è tuo Dio. Lo stesso Dio che ha manifestato la sua grazia è lo stesso Dio che c'è qua. E se Lui ha fatto nel passato, Lui può farlo qua. Ma noi dobbiamo essere determinati. La tua vita deve essere determinata che le cose saranno così. Le cose andranno avanti perché Dio è con te e Lui realizzerà ogni cosa nella tua vita. Questa è la cosa più importante. Possiamo vedere il vero sacrificio, il Signore Gesù Cristo. Lui è l'unico intercessore che ha cambiato tutte le realtà di questo mondo. Lui l'ha fatto attraverso il suo sacrificio. È andato a Golgotha dando la sua vita per noi. Questa è la cosa più importante. Lui ha dato la sua vita per te. Ha sacrificato, un vero intercessore. Ha sacrificato la sua vita per te. Cambiando ogni storia. Per te Lui ha dato quella che Lui aveva di più importante. E se noi nella nostra vita possiamo vedere che in Cristo Gesù, se Lui, che è Dio, si è sacrificato per permettere a noi di entrare nel luogo eterno che Lui ha stabilito, noi possiamo, anche attraverso di Lui, sacrificarci per le altre persone, permettendo a loro di capire la volontà di Dio. Perché per capire Dio non è facile. Tante persone, prima di conoscere Dio, hanno fatto tante storie. Ma noi dobbiamo ricordarci che la grazia di Dio è con noi. E se noi vogliamo delle grandi cose, impariamo a sacrificarci. A sacrificare il nostro tempo, a sacrificare il nostro mangiare, a sacrificare ogni cosa. Perché Dio è colui che vedi e Lui provvederà per te. Come Daniele ha sacrificato il suo tempo e così l'angelo dell'Eterno l'ha visitato. Ci sono delle grandi benedizioni quando noi sacrifichiamo le nostre vite per gli altri. Le prove verranno, ma la benedizione c'è, perché Dio provvederà per noi, Dio farà delle grandi cose per noi. L'intercessione è una forza che cambia ogni cosa. L'intercessione è una forza che cambia ogni cosa. Ricordati che c'è una potenza quando tu preghi. Se tu vuoi vedere la gloria di Dio, diventa una persona dedicata alla preghiera, all'intercessione, pregando per le altre persone, pregando per la tua chiesa, pregando per la tua città, mettendo a disposizione quella che tu puoi fare e Dio, mano a mano che tu vai avanti, Dio ti visiterà. E tu devi sapere che la preghiera è un modo di vivere. Noi parleremo di questa. È un modo di vivere perché attraverso la preghiera noi possiamo arrivare a realizzare tante cose. E noi parleremo di questo soggetto con le rivelazioni delle grandi persone che hanno vissuto nel tempo passato, hanno visto la realizzazione della preghiera attraverso il loro modo di cercare Dio. Loro avevano un atteggiamento positivo nella ricerca di Dio. Quando loro pregavano non dubitavano, avevano un cuore sicuro che il loro Dio, lo stesso Dio di Abramo, lo stesso Dio di Mosè, lo stesso Dio di Daniele esiste. E se noi crediamo che Lui esiste, Lui opera. Se Lui opera, Lui realizzerà il tuo sogno. Lui provvederà per te. Lui cambierà ogni cosa, perché ogni cosa è sottomessa a Lui. Amen. Gloria al nostro Dio. Mettiamoci in piedi. Adesso abbiamo 5 minuti di preghiera. Alleluia, Gesù. Shorwa shake Dio santo. Vivi che senti Dio shorwa shake. Alleluia, Gesù. Sono qui davanti a te, alla tua presenza, o Re. Alleluia. Dove gli angeli innalza il nome tuo. Oh Jesus. Un profumo
con te, ammirando la maestà del trono tuo. Alleluia Gesù, mi ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei Re e grido santo. Alleluia Gesù. Santo è Jésus, la terre est remplie de ta gloire, mon Père. La terre est remplie de ta gloire, Seigneur. Oh Père, vers qui nous irons-nous, Seigneur, si nous ne venons pas à toi? Toi, la source de toute vie, Seigneur. Qui est comme toi, Seigneur? Il n'y a rien en dehors de toi. Laisse ton cœur te bénir. Sono qui davanti a te, alla tua presenza, o Re, dove gli angeli innalzano il nome tuo. Un profumo fresco c'è ed io rimango qui con te. Alleluia Gesù. Ammirando la maestà del nome tuo. Alleluia Gesù. Mi ginocchio davanti a te, Dichiarando che tu sei Re e grido santo, o Re. Santo è l'agnello, ginocchio davanti a te, oh Yahweh, dichiarando che tu sei Re e grido santo e Re. Santo è l'agnello. Santo sei tu, Padre Santo. Oh, l'agneau de Dieu assis sur le trône éternel, celui qui est Seigneur et qui vient Seigneur, celui qui dépend et qui descend, celui qui règne et qui régnera. Béni soit ton Saint-Nom éternel. Oh, la terre est ton marchepied éternel et le ciel ton trône éternel. Toi qui as tracé, Seigneur, des limites naturelles aux eaux afin qu'elles ne débordent pas. Tu es Dieu éternel, la source de toute vie, le Dieu redoutable, fort, éternel, puissant dans le combat. Éternel est ton nom, Seigneur. D'âge en âge, tu es le même, éternel, que de gloire. Nul n'est comme toi, tu n'as pas de fin. Tu n'as pas de mandat, Seigneur, car ton règne est éternel. Tu es éternel, Seigneur. Tu es éternel, oh Dieu de gloire. Alléluia. Sois béni, Seigneur Jésus. Alléluia, Jesus. Sois béni, Seigneur. Gloria a Alléluia. te, Padre Gloire Santo. en ton nom, Seigneur. Tu sei un Dio vero, Padre Santo. Toi, Seigneur Jésus. Gloria al tuo nome, Signore. Alléluia. A te tutta la gloria, Padre Santo. Alleluia. Alléluia, Jésus. Jésus. Alléluia. Seigneur Jésus. Jésus. Alleluia, Padre Santo. Colui che provvede per il suo popolo, Padre Santo. Seigneur Jésus. Gloria a te, Gesù. Io ne via farà Proprio dove via non c'è. Lui lo farà, alleluia. In modi sconosciuti a noi, Dio aiuta i figli suoi nelle avversità. Dio ci aiuterà. Alleluia. Col suo amore ci sosterrà. Alleluia. Una via farà.
una via di benedizione per te. Dio una via farà, proprio dove via non c'è. Alleluia. In modi sconosciuti a noi, Dio aiuta i figli suoi nelle avversità. Dio ci aiuterà. Alleluia. Col suo amore ci sosterrà, una via farà, una via farà. Dio aprirà una strada nel deserto, Alleluia. fiumi d'acqua viva lui farà sgorgare. Tutto passerà, ma la sua parola resterà. Una cosa nuova lui farà. Dio una via farà, proprio dove via non c'è. In modi sconosciuti a noi, Dio aiuta i figli suoi nell'avversità. Dio ci aiuterà, col suo amore ci sosterrà, una via farà, una via farà. Dio aprirà una strada nel deserto, fiumi d'acqua viva lui farà sgorgare. Alleluia. Tutto passerà, ma la sua parola resterà. Una cosa nuova lui farà. Dio una via farà, Dove via non c'è. proprio conosciuti a noi. Dio aiuta i figli suoi nell'avversità. Dio Ci aiuterà. con suo amore ci sosterrà, una via farà, una via farà. Con suo amore ci sosterrà, una via farà, una via farà. Con suo amore ci sosterrà, una via farà, Alleluia. una Via farà. Gloria a te, Padre Santo. Oh, tu farai.